L'occasione non poteva e non doveva sfuggire: 6.700.000 € per il territorio vicentino trovati dal governo tra le pieghe del bilancio nazionale e messi a disposizione dei comuni attraverso la legge 145 per la realizzazione di quelle opere che non erano già state messe nel piano triennale degli investimenti. La Confartigianato di Vicenza aveva richiamato all'ordine i comuni, pronto a monitorarne l'attività, e la risposta è stata più che positiva. 105 i comuni che hanno aderito, 119 gli interventi effettuati, messa in sicurezza di strade, scuole ed edifici pubblici. Fondamentale l'introduzione di uno strumento importante in tema di codice degli appalti. Nella stragrande maggioranza, direi il 99%, ha colto anche l'occasione dell'appalto a chilometro zero, per cui utilizzando il sistema sempre con una gara, ma a chiamata e non con un bando pubblico all'universo mondo, dove magari ti arriva qualche ditta da qualche centinaio di chilometri di distanza e che sicuramente non è in grado di garantire la stessa qualità dell'azienda che è lì sul territorio, che è conosciuta dal territorio, che ha tutta intenzione di fare bella figura con quella che è poi la sua committenza. 122 le imprese coinvolte, di cui 93 della provincia, 25 dal resto della regione e solo 2 quelle extraregionali. Appalti a chilometro zero che dimostra come rilanciare gli investimenti pubblici sia possibile, diventando volano nella creazione di lavoro, nel generare ricchezza e favorire l'occupazione. Piccoli passi utili del governo giallo-verde, ma l'associazione non si lascia ingannare, rimanendo critica e lanciando un appello a chi governa. E questo governo giallo-verde sicuramente ha luci e ha ombre. Alcune situazioni sicuramente le ha fatte e altre, credo che ormai sia l'onore delle cronache i nostri risentimenti rispetto ad alcune situazioni che sicuramente non vanno. E l'appello che si fa ai nostri governanti è quello di smetterla con i balletti che poi hanno a che fare con una continua campagna elettorale che sta logorando l'Italia.